L'homme selvatico. Su per il mondo, da usino al paesotto d'est di Proves, il comune arrivò e già da sempre in tosse un mondo clamà la firosta, una selva spessa, ricca del legno. Proprio io abitava l'homme selvatico. Era ben pochi che il che poteva dire di averlo visto, perché stava sempre sconduto in tanti boschi. Più facile l'era sentirla sogrignata che imparava il volestore in ziro la zent. L'homme selvatico, viveva sempre soli e non parlava mai con un sonno. Pensate che come imparava che il tempo si mettesse al brut, grignava. Come imparava che tradesse a fuori, il planzeva. Per questo motivo, la zent, che parla ora l'era in ziro per il mondo, sia a tagliare le arbre, sia a fare la montezone, la stava ben attenta se l'homme selvatico grignava. Perché voleva dire che il sesso rosso metto a plover. E allora, il cerchiava di giocare in boschi per sconderci. E diva che l'homme selvatico il fu stanno ma un grande e grosso, forte come entor. Pensate ben che diva che il fu sbonde c'avare un árbol sol con le sue mani. Il n'ava in ziro nudiz, tutto peloso, con su una pelle di ciamoz a sconder via le vergogne. Il gieva la barba e il ciavei gli ha di su con una stringa del copino. E incontrarlo, il conieva proprio fa spavent. Soratù per le femme, perché in parche il giavese proprio indebol per ele. Tant che il lo clamava e sbosa femme. E di, su alla fontana dell'io, le femme le radria far lessiva, baderlando tutte allegre. E passai io intorno a un po' rom che domandava la cialità, ma che insomma non l'eva mai visto prima, no? Una delle femme la dì per scherz. Guarda che l'io è in parche sbosa femme. A queste parole tutte le altre le ha sapassù le sdrasse e le ha sciampato verso la sua tanta l'era la rioma che leggeva. E' un po' però una femme dal mezzalone è la tenua a casa sua. L'ha già data a mangiare e a dormire. E l'uomo selvatico non sono già fatta in gonno. Ma è già andata in segreto per fare una pomata miracolosa per tutti i malani. Sta femme l'ha sentita a fare questa pomata per tutto il resto della sua vita, per ella e anche per gli altri. Ella è morta senza dirgi anzuna il segreto perché non si elgeva a comandarlo a un selvare. a un selvare